Accenno destro per sinistra 6, 100, accenno destro per sinistra 1, 100, accenno destra per sinistra 1, accenno destra per sinistra vai, accenno sinistra per rotonda destra, sinistra 3, per sinistra 3, per destra 4, per sinistra 3, per destra 3, lunga, stai stretto, sinistra 4, lunga, accenno ponte, sinistra 2, 100, destra 3, questa è sinistra 2, per sinistra 3, tornante destro, chicane entra destra, accenno destra per sinistra 6, 100, accenno destra per sinistra 1, accenno destra per sinistra 1, accenno destra per sinistra vai, accenno sinistra per rotonda destra, sinistra 3, per sinistra 3, per destra 4, per sinistra 3, destra 3, lunga, stai stretto, sinistra 4, lunga, attenzione ponte, sinistra 2, 100, destra 4, lunga, attenzione ponte, sinistra 2, per sinistra 3, sinistra 2, per sinistra 3, tornante destro, chicane entra destra, accenno destra, accenno destra per sinistra 6, 100, accenno destra per sinistra 3, accenno destra per sinistra 1, accenno destra per sinistra 1, accenno destra per accenno sinistra vai, accenno sinistra per rotonda destra, sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, lunga, stai stretto, sinistra 4, lunga, attenzione ponte, sinistra 2, 100, destra 3, çıkane entra destra, 100, Cole, destra 3, sinistra 2, per sinistra 3, sinistra 3, scenno destra per sinistra e destra, 100, scenno destra 2, per sinistra 3, Shitan entra a destra accenno a destra per sinistra 6 100 accenno a destra per sinistra 1 100 accenno a destra per sinistra 1 accenno a destra accenno a destra vai accenno a sinistra rotonda a destra sinistra 3 per sinistra 3 per destra 4 sinistra 3, per destra 3, lunga stai stretto, sinistra 4, attenzione Ponte, sinistra 2, 100, destra 3, sinistra 3, scicano introdestra, 100, sinistra 2, per sinistra 3, tornanti destro, questo è tornante destro, scicano introdestra, accenno destro, per sinistra 6, tutta gas, 100, arrivati, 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 sei stato bravissimo, però è il giro che sei andato più forte, bravo, bravissimo, bravo, c'era Fabrizio lì.